Ciao a tutti amici, io sono Franco Aversa e questo è un video indirizzato a chi muove i primi passi in DaVinci Resolve, anche come primo programma di editing video che utilizza. Partiamo da zero proprio cliccando l'icona per aprire il software. Così facendo si aprirà questo splash screen dove è scritta la versione di DaVinci Resolve, in questo caso è la versione Studio 18.5. Il programma ora si apre in questa pagina dove abbiamo alla sinistra un database che raggruppa tutti questi che sono i nostri progetti. Inizialmente questa pagina sarà vuota. Andiamo a creare un nuovo progetto premendo New Project e assegnando un nome al nostro progetto. Io scriverò il mio primo progetto. Clicchiamo Create e il programma si aprirà. Il programma prevede diverse pagine con altrettante funzioni. Questo è un tutorial semplificato per cui clicchiamo su questa pagina Edit Page, che ci porterà al classico desktop per il montaggio video. Impariamo dei nomi che ci serviranno per riconoscere tutte le parti del nostro programma e poter seguire tutorial oppure leggere le istruzioni e saperci orientare. Come vediamo qui in alto abbiamo tutti i menu che riporteranno tutte le funzioni che il programma è in grado di svolgere. Poi troviamo una serie di pulsanti che andranno a attivare i pannelli. Li troviamo qui in alto a destra, e poi iniziamo con delle aree ben precise. Quest'area si chiama Media Pool e è l'area dove importeremo le nostre clip, i nostri filmati, che possono essere immagini, quindi foto statiche, video, audio. Invece in questa barra dove è scritto Master vedremo i nostri bin. Di default o predefinita, questa si ottiene andando su Workspace, scendendo giù fino a Reset UI Layout. Questo porterà la schermata alle origini. Come vedete si è risistemata. Se fosse stato spostata qualsiasi cosa e modificata, andando su Workspace Reset UI Layout, la schermata ritornerà alle origini di default appunto. Poi troviamo quest'area che è un monitor di preview e si chiama Source Viewer, cioè monitor sorgente. Invece quest'altra area si chiama Timeline Viewer e è il monitor agganciato a ciò che andremo a mettere in timeline. La timeline è quest'area qui. Quando il programma è appena avviato, la timeline è vuota. Bisognerà andarla, come si usa dire, a popolare. Solo allora verranno create delle tracce audio-video. In quest'area centrale troviamo una timeline toolbar, ovvero una barra con tutti i nostri strumenti. I viewer poi hanno dei controlli
per far avanzare, indietreggiare, fermare il filmato. Questo sia su un viewer che sull'altro. Vediamo a cosa servono i viewer, come si popola la timeline, eccetera. Andiamo nel media pool e incominciamo a importare, cioè a andare a ricercare nel nostro hard disk il materiale che ci serve. Premiamo tasto destro, comparirà questo menu, noi andiamo su import media, ogni funzione avrà uno shortcut. Potevamo cliccare in quest'area grigia e premere CTRL I, questo ovviamente sotto Windows. Clicco e navigo all'interno del mio hard disk finché non trovo il mio materiale video. Posso selezionare tutto il materiale con CTRL A che va a evidenziare tutto, o con un drag and drop, oppure posso selezionare con CTRL e tasto sinistro del mouse solo il materiale che desidero. Questi sono i normali comandi del sistema operativo, perché posso per esempio cliccare su anteprima, shift su un'altra anteprima e selezionare quelle tra la prima e l'ultima. Quindi con CTRL selezionerò assalti, con Shift selezionerò un range. Ora li vado a importare tutti, faccio Open e se il sistema riconosce quell'estensione del file verranno caricati. Questo messaggio ci avverte che il frame rate che stiamo caricando è diverso se vogliamo modificare la nostra area di lavoro. Facciamo sì e i nostri file saranno importati. Un altro sistema per importare i nostri file è quello di aprire una cartella e trascinare da questa, io vado a sottolineare tutti questi file che sono audio e li trasporto direttamente nel mio media pool mollando, ecco qua che li ho importati. Quindi o direttamente importandoli da qua o per trascinamento dalla cartella. Ogni file avrà un riconoscimento sull'anteprima che ci dirà se è solo video, solo audio o video con presenza di audio. Andiamo, quest'area si può allargare e stringere e quest'area si può zoomare. Vediamo ad esempio che qui dove c'è l'intervista c'è questa iconina con le note che indica la presenza di audio, mentre ad esempio qui non è presente nessuna icona, quindi vuol dire che questo file è solo video senza presenza di audio. Come avete visto è possibile scorrere sull'anteprima per vedere direttamente sul source viewer una presentazione di cosa contiene quel filmato, quella clip. Attenzione che quando usciamo con il cursore da sopra l'anteprima, il source viewer diventerà nero perché non è stato caricato questo filmato, lo stiamo solo andando a visionare, e questa operazione è possibile poiché cliccando questi tre puntini in alto sul nostro source viewer abbiamo questa funzione attivata Live Media Preview, che indica che possiamo vedere l'anteprima, il preview, direttamente trascinando il cursore. Se clicchiamo con tasto sinistro e lo disattiviamo, questa funzione non sarà più attiva. Vedete, vediamo l'anteprima muoversi filmato all'interno della nostra anteprima, però non vediamo il preview sul source viewer. Quindi sarà sufficiente tornare su questo menu e riattivare Live Media Preview. Ora vogliamo invece caricare un filmato qua
per visionare e scegliere una parte ben precisa. Ad esempio, vogliamo questo primo filmato. Clicchiamo 2 volte con tasto sinistro su questo filmato o in alternativa tasto sinistro e lo trasciniamo fino a qui e lo rilasciamo. Quindi o clicchiamo 2 volte o lo prendiamo e trasciniamo. Quindi riprendiamo questo dell'aereo e ora vorremmo visionato. Per visionarlo ci sono tutti i comandi qua sotto. Possiamo vedere questa riga che è il nostro cursore, la nostra testina di riproduzione per vedere il filmato. Prendendola con tasto sinistro e trascinandola possiamo scorrere avanti e indietro nel nostro filmato. Oppure posizionandola in testa, vedete che quando arrivo all'inizio e non c'è più materiale si attiva questa icona che dice sei arrivato all'inizio. Stessa cosa alla fine, si attiva un'icona che dice sei arrivato alla fine. Un altro sistema per visionare il filmato è quello di essere all'inizio con questo cursore e premere su questo triangolo che corrisponde al play. Ogni strumento sotto il viewer o anche in altre posizioni dello schermo presenta una dicitura quando ci si ferma sopra per un po' con il mouse. Quindi vedete è scritto play, io premo e posso visionare il filmato in tempo reale dall'inizio alla fine. Per fermare posso premere il tasto prima che corrisponde allo stop. Queste operazioni si possono fare anche da tastiera. Play e stop corrispondono alla barra spaziatrice, quindi premendo la barra spaziatrice premerò play, ripremendo la barra spaziatrice avrò lo stop. Troviamo invece questo triangolo in senso contrario che corrisponde al play al rovescio in tempo reale. Quindi se premiamo qua il nostro filmato andrà indietro e il tempo scorrerà al contrario. Premendo questo tasto invece andremo all'ultimo frame della nostra clip, quindi alla fine, e premendo quest'altro andremo all'inizio. Questo che troviamo qui è il loop. Cliccando questo pulsante il nostro filmato andrà in play a ciclo continuo fin tanto che questo pulsante è rosso, il pulsante del loop. Molto interessanti sono questi 3 pulsanti. Questo centrale è come fosse un joystick, premendolo possiamo spostare il mouse a destra e sinistra facendo scorrere, come vedete, il nostro cursore senza doverlo prendere così e trascinare. Quindi è come lo prendessimo qui, invece lo prendiamo da questo pallino e lo possiamo far scorrere avanti e indietro. Vedete che si accende la direzione di scorrimento, quindi facendo così vedete che si accende la freccetta di qua e facendo così si accende l'altra. Tutta quest'area dove lo prendiamo è indifferente perché, come vedete, quest'area è tutta sensibile. Inoltre abbiamo dei comandi da tastiera che replicano questo e sono L che corrisponde al play in avanti, K che corrisponde allo stop e J che corrisponde al play indietro. Premiamo K. Se premiamo L ripetutamente avanzeremo in maniera veloce. Premendo J ripetutamente andremo indietro a velocità elevata. Come si può vedere, si può leggere in quest'area la velocità di avanzamento, ad esempio 8 per o adesso indietreggiare a 16 per. Questi comandi li ritroviamo anche da quest'altra parte, quindi quando avremo un filmato qui
potremo muoverci nella stessa identica maniera. Come facciamo a sapere cosa stiamo muovendo, se un monitor, cioè il source viewer o il timeline viewer? Perché ora è attivo questo, vedete che il nome della clip è rosso. Ora andremo a attivare anche questo. Come facciamo? Dobbiamo andare a inserire un filmato sulla timeline che, come vedete, è ancora vuota e non ha nessuna traccia. Per inserire qualcosa all'interno della timeline possiamo farlo in due maniere. O prendiamo direttamente un filmato dall'area del media pool, cioè ad esempio voglio questo qui dove questo aereo passa sopra le persone, clicco tasto sinistro, vedete che si evidenzia questa clip e la trascino tenendo premuto il tasto sinistro fino a raggiungere l'area della timeline. Vedete che io non ho ancora rilasciato che si è attivata una traccia video e audio. Se io rilascio, ecco qua la mia clip. Questa clip, come abbiamo detto, non aveva presenza di audio e quindi abbiamo solo la traccia video. Se prendiamo un'altra qui e la trasciniamo, vediamo che stiamo trascinando anche una traccia audio, che è questa verde sotto. Possiamo notare che c'è una riga di separazione tra la traccia video e la traccia audio. Potremo andare a creare altre tracce video e audio spostando questo materiale o inserendone altro in timeline sopra a quello già esistente. Facciamo la prova, prendiamo con questa clip che ha audio, la trascino in timeline e vedete che in sue relative traccia video è venuta sopra all'altra e la traccia audio è andata sotto all'altra, occupa un suo spazio ben preciso. Sono rosse entrambe perché sono agganciate, la traccia audio e video, e come vedete il loro nome della traccia è scritto qui video 2 audio 2, invece di questa video 1 audio 1. Abbiamo così popolato la timeline con del materiale e come vedete appare subito il video nel timeline viewer. L'altra maniera per inserire il materiale timeline, vado a cancellare e rimuovere questo, vado a zerare tutto, riporto a zero, vedete si è spento perché non c'è più nulla, è quello appunto di portare un'immagine, un nostro filmato qui in quest'area del source viewer che come vedete non si è mosso cliccando gli altri. Quando sganciamo, se abbiamo inserito un video resta all'interno qui, quindi noi avevamo portato questo video qui o cliccando due volte e vogliamo selezionare una parte, non lo vogliamo tutto in timeline, quindi scorriamo con questo controllo, questo o quelli che vi ho indicato da tastiera lungo la clip. Vogliamo prendere questa parte finale dove si vede l'aereo e non prima dove è fuori campo, quindi scorriamo fino a un certo punto qui e decidiamo che da qua vogliamo partire con la nostra immagine. Andiamo a indicare a DaVinci che proprio qua sarà l'inizio. Per farlo dobbiamo inserire un punto che si chiama marking, punto di inizio, e si ottiene cliccando questo pulsante oppure da tastiera il tasto I. Facendo così vediamo che quest'area diventa più grigio chiaro, perché ora se spostiamo il cursore vediamo è stato aggiunto un pallino in corrispondenza del nostro punto di inizio, marking. Quindi il nostro filmato in questo caso inizierebbe qui a questo pallino e finirebbe alla fine. Noi vogliamo prendere solo una parte anche della fine e non vogliamo che arrivi fino in fondo, quindi
ci muoviamo sempre con questo piccolo cursore o con i comandi che abbiamo visto o con questi comandi e decidiamo che la clip dovrà finire in questo punto. Allora premiamo quest'altra icona che rappresenta il markout, cioè il punto di fine del nostro filmato, oppure possiamo premere O da tastiera per mark out. E come vedete qui si è spento perché ora resta attiva solo la parte di video dal nostro punto di mark in al nostro punto di mark out. Possiamo sapere esattamente quanto dura questa parte guardando qui in alto a sinistra sul source viewer. Questa parte dura 4 secondi e 11. Ora per portare questa parte nella nostra timeline e non tutto il filmato, semplicemente potremo prendere in quest'area centrale, cliccare con il tasto sinistro e trascinare in questo modo giù. E come vedete abbiamo esattamente l'aereo da dove l'abbiamo preso noi. Come fare a muoversi ora qua in timeline? Abbiamo visto che si è accesa la nostra timeline e si spegne il nostro source viewer, quindi i comandi sono passati alla timeline che si è attivata. Vedete anche questa righina rossa che ci dice che è attivo. Quindi potremo usare i comandi qui premendo play. Vediamo che sta avanzando l'aereo e vediamo che mentre avanza il cursore all'interno del timeline viewer si muove anche quest'altro cursore all'interno di questa nostra clip sulla traccia della timeline. Questo cursore che si muove si chiama testina di riproduzione, in inglese playhead. Quindi muovere questo cursore all'interno del timeline viewer qui o muoverlo qui è indifferente perché sono collegati. Quindi come vedete possiamo scorrere anche manualmente prendendo la playhead in quest'area in alto. Così possiamo scorrere linearmente tenendo sempre il tasto sinistro del mouse e scorrendo. Così non scorriamo nel tempo reale del filmato, ma stiamo avanzando noi velocemente o lentamente. Quindi per vederlo in tempo reale premeremo play o sempre spazio dalla tastiera. Ecco qua la velocità reale del nostro filmato che si fermerà alla fine mettendo questo segno che vuol dire che siamo arrivati alla fine. Quando siamo all'inizio vedete che c'è un altro segno qui. Bene, anche qui abbiamo detto possiamo spostarci con questo joystick per scorrere avanti e indietro. Per spostarci da un viewer all'altro è sufficiente cliccare dentro al viewer. Vedete, ho cliccato qui in mezzo, si è acceso questo in rosso, clicco qui, si accende l'altro in rosso. È importante trovarsi sempre nell'area corretta. Questo passaggio si può fare anche da tastiera premendo il tasto Q. Quindi premendo e ripremendo il tasto Q salteremo da un viewer all'altro. La playhead può anche saltare senza dover per forza essere trascinata, cioè se io voglio andare alla fine di questa clip video posso cliccare qui sulle linee in alto che rappresentano lo spostamento nel tempo di quella che è appunto la timeline, la linea temporale, e cliccando qui vedete che la testina di riproduzione è saltata alla fine del mio filmato.
Se salto in un'area vuota, ovviamente vedrò nero. Questo serve per spostarsi velocemente da un punto all'altro del futuro montaggio. Andiamo a inserire un altro filmato, quindi scendiamo ad esempio questo aereo. Come vedete vediamo sempre l'anteprima. Una cosa particolare è che noi potremo inserire i nostri punti di inizio e fine mark in, mark out anche direttamente sopra quest'anteprima. Vedete che infatti c'è una riga rossa che si viene a disegnare sul video mentre io mi sposto. Io guardando il viewer posso vedere dove mi interessa prendere questo aereo, ad esempio lo voglio fare da qua dove si incominciano a staccare le ruote dal suolo, e direttamente qui sull'anteprima premo I. Se mi sposto vedrò che è restata una righina bianca, quella rappresenta il mio marking. Ora mi sposto dove l'aereo va, ecco così, fuori schermo fino a qua, e premo O, che abbiamo detto corrisponde al mio markout, punto di fine, e vedete che è venuta creata un'altra righina. Attenzione che da ora in poi su questa clip resteranno quel mark-in, quel markout. Cosa vuol dire? Che se io trascino questa clip sulla timeline avrò solo questo pezzetto di video. Facciamo una prova. Posso prendere da quest'area dell'anteprima, tasto sinistro, e invece di buttarlo sul source viewer, buttarlo direttamente in timeline. Come vedete ho un pezzettino. Questo pezzettino è quello che noi abbiamo scelto. Vedete ora che ho usato questa clip in timeline, è venuto questo segno rosso tra il mio in e out a indicarmi che questa clip è stata usata in questo punto in timeline. Attenzione, perché ora vedete, se io clicco 2 volte e porto il filmato sul source viewer, lo vado a scorrere, vedete che sono restati segnati appunto mark in e mark out, e finché io non li cancellerò, se trascino giù in timeline questa clip avrò sempre e solo quel pezzettino. Ovviamente è una cosa virtuale, non abbiamo perso nulla, perché se andiamo a cliccare possiamo vedere questo rettangolo. Vedete, ora sposto un po' più in qua la clip, posso vedere questo rettangolo bianco che mi indica che la mia clip in realtà è così lunga, e anche dalla timeline potrò andare a recuperare, vedete, tutto il filmato. Questa è la mia ripresa reale, la lunghezza reale del mio materiale che ho, ma queste cose le vedremo la prossima volta. Sappiate che ci sono altri sistemi per portare quella che è la clip in timeline senza doverla trascinare, e tutte queste cose le vedremo sul prossimo filmato. Quindi mi raccomando, imparate bene i nomi: media pool, source viewer, timeline viewer, timeline che è la linea del tempo. Vedete che qua parte da 0 e man mano va avanti nei minuti. Abbiamo visto, questa è la playhead, cioè la testina di riproduzione, e mentre scorre si sposta nel tempo. Questo tempo in cui ci spostiamo possiamo andarlo a leggere qui. Ora siamo a 20 secondi e 19 frame, e questo stesso tempo lo ritroviamo qua in alto nel timeline viewer, 20 secondi e 19 frame. Vedete, mentre scorriamo da 0 e andiamo avanti nella nostra timeline. Io vi ringrazio di avermi seguito, e poi vedremo come inserire ancora queste clip audio, video, foto
e pian pianino impareremo a tagliarle, lavorarle, eccetera. Alla prossima! Iscriviti al canale YouTube di Franco Aversa e clicca sulla campanella per essere avvisato quando ci sono nuovi video.